Ma salve a tutti quanti gentaglia che sta vedendo questo video perché evidentemente quando il pomeriggio decidono di fare una cosa brutta vanno sul nostro canale Stai dicendo che si masturbano con la tua faccia Ma io non ho capito questo collegamento che hai fatto Se c'è gente che non vuole fare una cosa brutta e quindi vanno in questo canale Sai com'è? Un porno sarebbe 10 minuti Ragazzi siamo qui su Naruto Ultimate Ninja Storm 4 Road to Boruto, il gioco con il nome più lungo della storia Dove faremo altre 3 sfide, non è alla meglio di 5 ecco Chi perde farà una penitenza che probabilmente è una tortura cinese Cioè è una sorta di ustione quindi ne parliamo direttamente dopo Siccome sono più forti di lui in questo gioco mentre dell'altro erano un po' più equilibrati Io farò il casuale mentre lui giocherà con i suoi personaggi Allora direi che le squadre non sono proprio equilibrate E tra l'altro non è capitato in nata costume da bagno Va bene Ok allora Io non mi ricordo bene i tasti ma in questo gioco sono forte quindi Non dovrebbe essere un problema se riesco a ricordare bene le cose Prima che la ricordo un cazzo Oddio mi devo ripituare al fatto che si è attaccato il cerchio Eh ma tu con sta cosa sei fissato però Ma te l'ho sempre fatta è l'unica cosa che io so fare e tu non l'hai mai imparato Ma no ma la so fare è che mi preferisco non farla perché mi piace avere Laura Tu così finisci tutto quanto il chakra non Laura Cioè però che sfiga di merda posso dirlo Ma sia No no Ok Tu non sai come si usa questo cosa che hai fatto Sì che lo so Ti aspetta com'era No una volta la volevo Ecco così Ok Ci sono ci sono Basta No non vale sta cosa che le squadre sono fatte così Perché non riesco a farle E' fastidiosa sta cosa Te l'ho detto è l'unica cosa che io ho imparato e tu no Per il resto mi sei superiore in quasi tutto in questo gioco quindi Non lo sopporto E' irritante come cosa Seriamente tantissimo Cosa non saperlo fare? No il fatto è che tu la fai di continuo tu vai avanti soltanto così C'è cosa se ti spezzo la parata ti giuro mi faccio tu risate No perché sono senza cerca No no Porco giuro è solo un gretino Mi era dimenticato Mi sto dimenticando di troppe cose posso dirlo La vita fa schifo quando sei costretto a Doverti risvegliare per avere Dai che se ti prendo sei mortissimo No Sì ok ho vinto basta Ok il primo round che tra l'altro è l'unica Ci chiamo ad un solo round C'è stato il recupero Sono subito io Inizialmente mi faccio battere Il recupero Ok siamo 1 a 0 Guarda se pure è caduto dalla mappa Proprio Distruzione totale Eh ci ho prego di vabbè schifo proprio Non è merda Quindi ci vediamo alla seconda partita Eh Ha senso direi che ha senso Eh allora anche questa qui non è un cazzo equilibrata Devrebbero smetterla il gioco di darmi personaggi casuali così brutti Ma mi bastava un Sasuke Un Naruto buono Muori così proprio Sì poi va di spammi in tuo cuore eh Questo ronzo Che bella la vita quando hai uno spammer risqua Che cazzo è successo? Hai premuto parata Guarda che barare ammettilo Ok mi sono ricordato i tasti Quindi proprio Ma puoi stare Basta Capito? Non lo so Dove ancora neanche una schivata Quindi Hai capito Questo dà fastidio Che fa la bomba Bella infinita Ehi ma che è sto Mega Naruto Oh Quanto è scherzo Non è neanche Non è neanche il Mega Naruto Che sto usando io Ma che è fortissimo Lo so Mega Naruto Se lo sai usare Ti fa la bomba infinita In questo gioco Oh È fortissimo Sai tu che hai sempre perculato Mega Naruto Beh non male Non mi piace quel personaggio Muori male Ho sbagliato tasto Ok Non lo so senza chakra Muori Muori No Via Via Stai via Via Lontano da me Lontano Perché ho premuto Una schivata così Ok stella Stella Prenditi questo Se ti serve Io te lo regalo Volentieri No Stai là Ancora un pochettino Ancora un pochettino Perfetto Ok Sei mortissimo Sei mortissimo No perché hai fatto lavoro Hai finito di vivere Proprio la vita qua Ti sei Proprio È che i personaggi spammer Come te Non hanno la combo Con la B Col cerchio Con la B Io ho l'Xbox Mannaggia Che ne vai Portasemente Allora anzi La special fa veramente Pochi danni C'è proprio scarsotta Ma perché sta fermo lì A prendersi Basta Però non puoi andare avanti così La vita Non te lo permette Ma come mi sono fatto Ah mi hai fatto male Tu Sì Mi hai fatto male da solo Perché mi dimentico Di gli areati Allora Potrebbe anche essere un problema Allora Temari Ci siamo Ok vero Sì sei concentrata No non sei concentrata Nenca un po' Temari Temari dai Non scherziamo Non scherziamo Temari Gli spammer sono inutili Ok Temari Guardami negli occhi Temari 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 Non scherziamo Va bene Temari Ok Questo è il momento giusto Ti ho fregato Si si è fatto fregare Si è fatto fregare Ho usato l'alleato Per bloccarti Ti ho preso da dietro Che palle Questo qui si chiama Esperienza che non ho Che non hai Quanto stenosa Sta a scerna Si che ando un sacco Io so Lui si è preso Shisui Ma io non mi chiedevo Mi chiedevo perché Non l'avessero ancora scelto Dato che è uno di quelli che sa usare meglio Anche se è sgravo di su in realtà Non è che è lui che è bravo sano in realtà Però Dai ma quanto sei stato preciso E' stata questa cosa che hai fatto ora Che schifo la vita Allora muori male proprio Ma meno male che non ti ho preso Che culo Ok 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 Sì vabbè chiama qualcun altro Ok mi ricordo comunque il chakra E qua sto a secco Benissimo tu continua così che io mi sto divertendo un sacco Oh Che schifo Non mi piace per niente i personaggi che mi sono capitati ora Proprio zero veramente Non mi piace proprio Mirato Ok ci siamo No Shisui no Shisui non ti devo fare combattere No se combatti con Shisui alla fine Prattanto se ti carichi il chakra Ok Merda non ce l'ho fatto in tempo No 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 Merda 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 Passatevi per le parolacce Ok Perché tutte queste precedenze nelle mosse che odio E rimane un personaggio troppo sgravo secondo me Shisui Eh vabbè Oh e che che era sta cosa Non volevo neanche schivare Perché ha schivato A caso Va bene Ah che brutta la vita Svegliati Oh alleluia Muori male Vavi proprio Perché non mi ha fatto la parata e si faceva con l'altro Festa Ne vinta una Sei contento che sei vinto Ora vale scelgo io i personaggi Non ci vado più che è casuale Se ti mandisci i suoi Non si può fare così questa vita E poi sgravo Niente più di tanto È veloce ma non fa tutto sto danno Ma scusami Tu fai la mossa La combo con la B Che è ravvicinata Sì Sì Siamo sul playstation Col cerchio Tu fai la combo col cerchio E prendi a distanza Non fa la combo con il cerchio Quella lì Con le lame di fuoco Ah quella Sì Eh sì Che puoi attacchire Con la posa Ma non è facile schivarla quella E vabbè ma Non sei ai personaggi di merda Ora ci fa Io scelgo i miei personaggi Allora Io basta che ne vinco una ed è finita Tu ne devi vincere due Quindi posso farcela Mi sono preso la mia squadra da torneo Anche se non ricordo Cioè prima ero molto più forte a sto giorno Purtroppo ora ricordo Un po' meno di cose Mi devo ricordare che la tua Suprema È continua Sì Hai siccome a te la Suprema di Shisui Eh? La Suprema di Shisui Si con catena Eh sì Me lo dimentico tutte le volte Perché forse è l'unico personaggio Che ha sta cosa Cioè non so se ce ne sono altri Non credo Ok grande Perfetto Perché te è tu? Non ci ho capito nulla Ha funzionato Quello che volevo fare Mi sento un genio No ciccino Dai no Soprattutto non ha funzionato Quello che volevo fare Perché me lo aspettavo Eh pensavo che Niente Successe un'altra cosa Non ha funzionato invece Che tristezza Colpidolo Ok No Questa volta non mi hai fregato Mi dispiace Quanto Dai ma sei troppo in vantaggio Non vale Anche no Dai ma perché non ti prendo mai Queste cose Che palle Ti dovevi prendere ma non funziona Ho fatto una combo lunghissima Eh lo so Sei qua pure io Ti vado in bocca No di quanto Ma di quanto Però non ti ho preso Dai prendetelo Perda se ti avessi preso Saresti schede Come è successo Non ne ho idea Come è successo Ma non lo so Ma ti faccio pure la combo Quella di squadra Vado Sei distrutto Ti rimane una linea di vita Ma come Era interrotta Quella cazzo di suprema Era interrotta Ti giuro Non so come sia possibile Non l'ho capito Neanche io Madora ragazzi Allora si può fare Si può ancora vingere questa Ci ho fregato Ti ho fregato Questo cosa è io Ti ho fregato Mi sento un genio Quando riesco a fare queste cose Ho aspettato che Cioè Sapevo che avresti tolto la barata lì E quindi ho fatto la rasenga Quando ci sei rimasto male Porca ma Allora Questo è uno scaldino Tutti quanti sappiamo a cosa serve uno scaldino Il problema è che questo qua E non lo scaldo mai al massimo Perché è veramente gustione Se non ci sono dei vestiti Qualcosa a produrre Poi è delicato Io sono tra l'altro delicato E quindi ho detto Cosa possiamo fare? Nelle mani Anche di tenerla una ventina di secondi Non è Parole povere Indizio Sto senso chiaro Ti ce l'hai capito Quindi questo così Va a finire in faccia Una ventina di secondi E come se Riesce a registrare Allora dai Vicino Allora E mi mostrano la mano Prova a tenerla così Perché ho un po' Porto in faccia Dai posso rimanere così Ancora un altro pochettino Ma io dai Come è che dicevi Che era rilassante Vero? Sì Infatti Certo Ah Pronti Cosa Ah Stai Ah Sì Ma ora sei con l'ancraio addosso Fa male Ehi Vedi che fa male Vedi quando lo metti Sì Però schiacciarlo preluto E certo Perché è bello caldo Ti ricordo proprio Tutta quando è l'interno Una cosa Visto che avevo ragione Io Fanno il cu**o Fanno il cu**o Fanno il cu**o Fanno il cu**o Anche rilassante Non lo so Non lo so Io ci ho provato a tenerlo così Perché sennò Non te l'avrei detto Visto? E poi ti hai fatto più male tu che io Mi hai tirato un cu**o di co**o Mi sta facendo un cu**o Non l'ho fatto neanche apposta Mi hai salito la palla destra Non l'ho fatto apposta Va bene ragazzi Il video si conclude qua E mi raccomando Se Non volete più vedere Simone Su questo canale Lasciate un bel like Commentate qua sotto Fate quello che vi pare Ci sono link in descrizione Di tanta roba Tipo canale Instagram Facebook Il primo canale Forse il soprafilo Instagram Se mi va di metterlo E niente O che un co**o Ciao Ciao